Chuchu! Chuchu! Aspetta, dove c'è il screwdriver? Chuchu! Chuchu! Chuchu train, come si chiama? Come si chiama? Alessio! Come si chiama? Le batterie se ne vanno carina. Ahhhh! Avevamo voglia! No! Chuchu! Quale? A me! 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 C'è scritto che c'è roba Tutte queste cose c'è Ma che bello questo trenino Bellissima vero? Chuchu train Ok, toglielo Toglio Alessio Alessio dai un po' a Michele Alessio ce lo mettiamo dietro? Chuchu train Ma che bello colorato Quello verde due ardino sa che farebbe Alessio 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 Alessio